I Giorgi Ci fucilano, sei! Ho, ho, ho! Cioè? Non lo so, abito, non lo so cazzo, però non posso far più nulla Quelli di due giorni che sono a casa piove Un giorno e mezzo Porca dio Ma che Ma che Ma che Munga dio E daglielo ma daglie Gelatino No Gelatino Si scivola No Ma che fai E beh io ho quattro ruote Ho quattro ruote Ma va a fattura Ma che è lo snagio Ma io davanti Se non mi spieghi l'acqua Ah Ehi Oh No Tu non hai visto niente Pensavo di riuscire ad arrivare a quei tempi giusti ma Mi sa proprio di no Oh apprezzata dai Cosa facciamo? Oh Eh per chiederti cosa facciamo Non lo so Oh Arrivi c'è un ufficino ad età giusto? Cazzo qua Ah non lo so io Alright Ah non lo so io Sì, sì, sì. Marco Diaz Bombardamento a tappeto Segnale d'avvertimento polizia Ce la piaccia Non potete fermarci Ah dice il signore di stare attaccato al culo Tanto hanno fermato Un altro biker Dove cazzo l'hanno messo? E' sparito il biker L'hanno portato in ufficio Che macchina vieni qua che piove De sistema ugualmente Basta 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 Tio Ci sta Ci sta Ci sta Chi è che è stato? Ma chi è che è il monaco? Ma dove è arrivata sta cazzo di acqua? Poi colpa sua eh Se l'hanno lanciata da qualche cazzo di balcone Perché mi devono lavare pure a me? Però era calda non era fredda Mi hanno pulappato Eh? Eh rende di più Più bello Ciao un po' Tranquilli Ciao ragazzi Ciao Ciao C'è l'impenno lì dentro dentro Sapessi impegnare Ciao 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 Sì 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 Che psicopatici Grandi Sì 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 Spolladina Ogni volta che prendo il foto e sento odori di bruciato Ora Sì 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 Le gomme via ci fucilano